Musica Alle drizze Musica Una nove! Guarda quanta è grossa! Musica Mettete al vetto un direzzuolo che c'è! Musica Vedete quell'armatura? Non riusciremo mai a bucarla! Come via Raffaiglione! Ne avranno tanto un rincherato! Musica Pronti a ruggire! Fuoco! Musica Facciamo subito! Musica Meno bene! Via dalle raffiche! Fuoco! Datemi velocità! Non via il fuoco! Musica Chiudete i gambi e controvelaci! Fuoco! Musica Piegate e calzate! Fuoco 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 Fuoco! Ya lo pronti! Fuoco! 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 Pronti al fuoco! Fuoco! Vene tutti a te! Fuoco! Vene se vi forte! Fuoco! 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 Mano alle trizze! Via dal vento! Piegate le vele al vento! Fuoco! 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 Atlas steel! Fuoco! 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 All whitewins, Hell hee! Hell hee! Uip! Fuoco! Fuoco! Direi coltellati! Aspettiamo ordini! Giù dai pesci! Aprite i trevi! Muoversi! Grazie!